Meglio ingroia o berlusconi? Ingroia, senz'altro. Quale berluscone? Ingroia semmai, anche se sono per Bersane. Comunque, mettiamolo da parte completamente a berlusconi. Già che non lo sopportavo prima, immaginiamoci ora. Tutto uova, sono pochi mangiatori, ciò deciso. Nessuno dei due. Meglio ingroia o berlusconi? Per me non è nessuno. Sono dei due, ormai siamo sfiduciati, siamo sfiduciati della politica. E' meglio che se ne vanno tutti a casa e rimaniamo noi, la facciamo noi la politica. Meglio ingroia o berlusconi? Guardi, il berlusconi già l'abbiamo sorbito a Baxan, se ingroia non lo conosciamo, speriamo che si comporti meglio di berlusconi. Ce lo auguriamo tutti, o ingroia o un altro, l'importante è che non è più berlusconi. Meglio ingroia. Meglio ingroia o berlusconi? Senza dubbio ingroia. E' una persona che ha descritto un po' la storia della giustizia, insieme ad altri molto più importante forse di lui. Però io francamente se dovesse dare il voto lo do a ingroia, perché è una persona che mi dà fiducia, è una persona trasparente, è una persona che secondo me, se dovesse andare al governo, senz'altro farà qualcosa di molto importante. Meglio ingroia o berlusconi? Guardi, noi siamo politici, io francamente non ho mai espresso un desiderio politico. Da, ti ringrazio per la domanda. In groia. In groia. Meglio ingroia o berlusconi? Nessuno dei due. Nessuno dei due. Ma tra le due, chiunque migliora di berlusconi? Berlusconi per me è come un piatto di pastina senza olio e senza sale. Ormai è proprio da buttare via. Non serve più a niente, lasciamo stare, andiamo sui nuovi. Meglio ingroia o berlusconi? Berlusconi. Come mai? Meglio approvato che non l'ho approvato. In groia qua. In groia giustizia a fare. Mi conoscete di dire che sicuramente è meglio in groia, ma molto molto meglio. Berlusconi al 100%, forza Silvio! Meglio in groia o berlusconi? Nessuno di tutte e due. Sinceramente parlando non me ne frega di tutte e due. Sinceramente in groia non lo conosco, devo ammettere la mia ignoranza, quindi berlusconi assolutamente no, in groia boh. In groia, tutta la vita. Nessuno dei due. In groia. In groia, in groia. Non c'è dubbio, meglio in groia, a berlusconi ne abbiamo già le scatole piene. In groia non lo conosco, a berlusconi non mi piace come mai. Meglio in groia o berlusconi? In groia, assolutamente. In groia. No, sono apolitico diciamo, non per nessuno. Beh, a berlusconi non ho fiducia, questo qua non glielo so dire. Ma senza altro il meno peggio. E quindi? Lo dici da lei? Ma diciamo a berlusconi. Meglio in groia o berlusconi, meglio monti. Assolutamente in groia. Berlusconi. Berlusconi. Nessuno dei due. Forse berlusconi, forse. Nessuno di tutte e due perché solo per loro. In groia. Ma se trovate la mia andrei in galera, per tutti, indistintamente. Nessuno dei due. Nessuno dei due. Nessuno dei due. Nessuno dei due. Grazie.